Nacqui e imparai, imparai a nascere, a morire, ad andare e a restare. Puoi imparare a dragare, a scavare, ad entrare con me stessa e me stessa e nell'acqua calda, germinante del mondo, imparai senza troppo sforzo anche a disimparare. Disimparai l'obbedienza alle voci grasse e grosse dei padroni di casa. Disimparai a ingordeggiare tra le luci camminando tra i chiaroscuri. Disimparai a credere alle storie di cui non ero la protagonista. Ma soprattutto imparai l'arte imperritura dello scavo. Scavai nel sacro, nel fango che la terra indurita, cemento sui cuori. Nei crateri delle menti, incrostate tra le ripetizioni nemoriche e impestrofiche nelle visioni della mia anima in profusione. Scavai ed imparai. Scavai, imparai e poi, senza ricordare bene il motivo, nacqui la brucia del Vienzo. Ciao streghe.